Stiamo per arrivare alla fine, ma non è ancora finito, perché noi vorremmo, prima di concludere, diciamo, ritornare così come siamo entrati, diciamo. Quindi siamo entrati con il verso della poesia e vorremmo uscire di nuovo con altrettanto verso e con Guido Catalano. Dice il bravo. Bravo. Bravo, no, ma io dico bravo. Anche comunque. No, non c'era l'importante. Non è importante. Non è importante. Favore di luce? No. Aspetta, se lo sposto. Necessità di favore di luce. Un po'. Ci siamo qua. Però devo stretto il braccio contro. No, perché quello poi il braccio è già pesato. Lo sai che accuso di braccio. I più affezionati si ricorderanno la settimana che gli affezionati avevo anche la periartrite, io 2 o 3 settimane. Però adesso ti vediamo bene. No, ma mi sento veramente bene. Siamo contenti, quindi il 2008 anche te. 2008 sanità di corpo. Ma proprio così. Lo so, non fa rima, andrebbe fatta la Sanità di corpo. Non l'hai visto? Sanità di indovino. 2008 sanità di corpo. Speriamo. Speriamo, no, questo. Senti, ma e quindi diciamo per chiudere questa puntata e dare anche, come dire, l'appuntamento alla prossima domenica. Sì. Tu che cosa avresti? Ecco qua su Motosega, il libro di poesia del 2008, una poesia di violenza. Di violenza? Di violenza, sì, ma violenza intima del poeta intimo, l'intimità del poeta che ogni tanto si incazza, ma tutti quanti ci incazziamo, allora voglio dire, io ho scritto questa poesia di violenza perché, ma no violenza è una brutta parola, no, violenza, è di comunque quando uno si incazza, come dico? Di incazzatura, perché è meglio partire comunque un po' incazzati, non fa male, perché sennò se si parte troppo, il 2008 non si deve partire troppo rilassati, con l'incazzatura. Con un po' di incazzatura. E questa è una poesia che si intitola La prossima volta che mi incroci. Ecco, al limite molle, al limite sono molle ma mica tenero, non sono un tonno in scatola e non sono piccolo, sono basso, ma non sono piccolo, sono basso e friggo, io friggo anche senza olio, io faccio a botte coi marcantoni cocainomani cannibali della notte, capito? Io sono un nano dell'Apocalisse, se voglio ti mangio, anzi ti succhio, dagli alluci ai capelli ti succhio. Ecco, non sono piccolo, sono vecchio e sono stracco. Sono un ammazzafaust al fulmico tonico. Sono un castigamatti, docile mica un cazzo. Ti sento docile. Ti mordo le natiche. Ecco, non sono maschio, sono un tennista femmina maschio, sono un Borg femmina, coi coglionazzi, ho il metallo nella faccia, ma non si vede perché uso il fondotinta. Quando gioco a poker coi Pink Floyd, io li faccio tremare di paura con gli sguardi, i Pink Floyd. Vinco anche se barano, più vinco, i Pink Floyd. Io sono il super cattivo che spacca il culo a Wolverine, poi con i suoi ossi di adamantio mi ci faccio una sedia dondolo per il giardino. Sono delicato come una motosega a benzina, quindi per favore, la prossima volta che mi incroci, batti i denti a tempo al mio schioccar di dita e chiedi scusa di esistermi davanti, magari la passi. E allora grazie a Guido Catalano, thank you very much, ma grazie anche a Carlo Pestelli, grazie a Fabrizio Vespa, grazie anche a Claudio Pizzigallo, ma soprattutto grazie a Santa Barbara.
questa canzone che si chiama Dicono che.